E' un destra 3, sinistra 2 lungo, 5, 4, 3, 2, 1, vai! Destra 3, sinistra 2 lungo, 30, sinistra 2, subito destra 3, pela, subito stacca, hai un sinistra 4 lungo, sinistra 4 lungo, 30, destra 3, apre, per destra 4 gira, destra 4 gira, 30, sinistra 4, sinistra, destra, sinistra, destra, veloce, subito destra 2, subito sinistra 4, 2, tempi scende, attenzione, tieni, sinistra 3, stacca tornante destro, destra 3, 20, sinistra 3, non taglio sporco, destra 3, attenzione, alla ringhiera sinistra 1, veloce, 30, apre, destra 3, subito sinistra 2, 40, taglia sinistra 3, attenzione, buco, taglia destra 2, occhio che qui deve essere, ah no, non è, 30, stai a sinistra, pela, destra, subito sinistra 3, tieni, stai a destra, per taglia sinistra 3, destra 2, per destra 3, sinistra 2, stacca tornante destro, due tempi, 20 tornante sinistro, 50, questa è la postazione 5, quindi è sopra, è dove abbiamo rischiato noi, 30, accenno destro, 20, stai a sinistra, bivio, destra 3, subito sinistra 3, destra 3, subito sinistra 3, occhio, 50, sinistra 3, scompone, 20, accenno destro, 50 per sezione, chicane chiude, entra a destra, chicane chiude, entra a destra, subito sinistra 3, subito sinistra 3, su ponte, due tempi, sfiora muro, lo specchio, destra 5, rotto, destra 5, rotto, 20, accenno sinistro, accenno sinistro, destra 3, sinistra 4, una taglia, destra 4, apre, per sinistra 3, lunga, 20, accenno destro, sudosso, per sinistra, stacca taglia, destra 3 al palo, subito sinistra 2, 50, al chic, sinistra 3 che chiude, sinistra 3 che chiude, 20, accenno destro, per stai a sinistra, destra 3, destra 3, subito sinistra 2, due tempi, rotta, 20, sinistra 2, pela, stai a sinistra, per destra 4, occhio all'esterno, stacca tornante destro, scusami, sinistra 3, non taglia, sporco, 20, stai a sinistra, all'asfalto, destra 3, non taglia, 30, stai a destra, per tornante sinistro, per destra 4, sinistra 3, non taglia, subito tornante destro, in tornante sinistro, sinistra 3, in destra 3, due tempi, apre, stai a destra, per accenno sinistro, apre, 30, al sinistra 3, 30, al castagno, destra 2, stai a sinistra, per destra 3, taglia, accenno sinistro, al cartello destra 4 lunga, destra 4 lunga, 20, sinistra 3, pela, apre, stacca tornante sinistro, apre, stacca tornante sinistro, apre, stai a sinistra, al rei, tornante sinistro, tornante sinistro, sinistra 4, per destra 3, per tornante sinistro, apre, 100 a vista, alle zebre tornante destro, alle zebre tornante destro, sinistra 3, subito tornante sinistro, occhio all'interno, per destra 2, apre, 60, destra 2, subito sinistra, 3, due tempi, 20, al rei, tornante destro, chiude poi, chiude poi, 20, stai a sinistra, per destra 2, 30, sinistra 2, per sinistra 3, tieni, per sinistra 2, tieni, 20, stai a sinistra, per destra 2, destra 2, subito sinistra 2, in destra 3, taglia, no taglia, 30, in destra 2, al muro, destra 2, no taglia, subito tornante sinistro, apre 2, destra 3, per sinistra 2, rotta, 20, accenno sinistro, per stacca, destra 3, chiude poi, dosso stai a sinistra, alla casa, destra 2, subito sinistra, 4, tieni, subito destra 3, subito sinistra 3, 20, alle zebre, destra 3, tieni, 50, destra 3, sporco, 20, hai un sinistra 3, 2, tempi, 20, destra 2, tieni, sporco, destra 2, tieni, sporco, in destra 2, per sinistra 2, lunga, destra 2, stai a sinistra, per destra 2, venti, fai attenzione, destra 3, subito sinistra 4, tieni, destra 3, subito sinistra 4, tieni, sporca, accenno destro, sinistra 2, corando al palo, taglia, sinistra 3, no taglia, per destra 4, destra 3, occhio all'interno, occhio all'interno, denti, sinistra 2, subito destra 3, fai attenzione, sinistra 3, che chiude 4 alla ringhiera, chiude 4 alla ringhiera, 30, sinistra 2, subito destra 2, per destra 2, per destra 2, alla ringhiera, fai attenzione, sinistra 3, che diventa 4 rotto su ponte, 4 rotto su ponte, sporca, in destra 3, tieni, venti al pino, pela destra 3, pela sinistra 2, ai sassi, fai attenzione, destra 3, subito sinistra 2, taglia sporca, porca purtana, venti, stai a centro, accenno destro, accenno destro di nuovo, stai a sinistra, per sinistra 4, no taglia, eh parte il culo, eh ma alza il piede, eh, si parte il culo, sinistra 4, no taglia, destra 3, sinistra 2, al vuoto, hai un destra 2, apre, per destra 2, in accenno sinistro, 30, accenno sinistro, sporto, 30, fai attenzione, bianco, destra 3, stringe poi, 80, hai un destra 2, per destra 3, venti alla chiesa, destra 2, apre, accenno sinistro, 50, hai un sinistra 2, tieni, accenno destro, fai attenzione, sinistra 2, tieni lungo, 50, fai attenzione al palo, sinistra 4, no taglia rotta, no taglia rotta, subito sinistra 4, tieni, 50, stai a sinistra, per destra 4, scompone, già prima della partita, occhio, è, sporta, subito sinistra 4, apre, al palo, sinistra 2, subito scicca, entra sinistra, 40, taglia, destra 2, subito sinistra 3, rotta, subito sinistra 3, rotta, sinistra 3, subito destra 4, taglia, per sinistra 2, 20, al palo, attenzione, sinistra 5, subito destra 3, taglia, in sinistra 2, 20 alla roccia, destra 4, taglia, 50, destra 2, no taglia, 6, chicane, entra sinistra, chicane, entra sinistra, tornante sinistro, What the fuck?